Diamoci da fare! Grazie a tutti! Grazie a tutti! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Cambio obiettivo! L'abbiamo preso! Cannoniere ferito! Stiamo cercando di sostituirlo! Corattato nemico danneggiato! Bel colpo! L'abbiamo preso! Corattato nemico danneggiato! Arrivato! Arrivato! Corattato nemico danneggiato! Centrato! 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 Inizia a ripiegare! Centrato! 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 Torna indietro da lì! Li abbiamo danneggiati! Bersaglio acquisito! Bel colpo! Centrato! Il serbatoio è stato colpito! Cambio obiettivo! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! Veicolo nemico distrutto! Ricordata! Voglio direste, iniziamo! Perciò che non pari! Cosa vincere? Tornato! Aspettate! Tornato! Non spiegmere! Un corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! Un corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo incendiato! Bel colpo! Abbiamo perso un cingolo! Siamo fermi! Preso! Ripartiamo! Corazzato nemico danneggiato! Corazzato nemico distrutto! Li abbiamo appena angraffiati! Ne tropeciamore! Cazzo mamma?! Cazzo mamma! Dio! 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 E' rimbalzato! L'abbiamo preso! Preso! E' rimbalzato! Centrato! L'abbiamo preso! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Veicolo nemico distrutto! L'abbiamo preso! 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 Bersaglio acquisito! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Scorazzato nemico danneggiato! Preso!